Si parte di nuovo Si parte di nuovo Ma comunque a me la pipette c'è la prima, non voleva partire Prima che partemmo ruoturn Eh, secondo me, che spero fare? Poi c'è un wing off Uditi, usi un intermesso No, non puoi riuscire No, non puoi riuscire Metti il rato là No, io mi chiamo mici-menti-go Correllati con mici-menti-go No, no No, no Sì, ma non puoi riuscire Prima un luto a farlo con il mio Sì, ma non puoi riuscire Sì, ma non puoi riuscire Sì, ma non puoi riuscire Eeeeeee Che male, fa un saluto anche tu Guardi un dettaglio di lui Guardi un'alto a farlo con il mio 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.